Fratelli, come abbiamo già detto, abbiamo finito la nostra serie di Giona. Settimana scorsa il pastore Luis Ottavio ha predicato e oggi io non comincerò ancora una nuova serie, però questa settimana il Signore ha parlato davvero forte nel mio cuore di questo testo della parola del Signore. Io vorrei predicare questo testo e vi chiedo anche di essere ben attenti, perché questa è una parola importante per la nostra Chiesa, anche per me, anche per voi, e sicuramente il Signore parlerà ai nostri cuori. Vi invito ad aprire la parola del Signore nel libro di Atti degli Apostoli, capitolo 2. Come ho detto, lo so che qui sullo schermo avrà il testo, ma chi c'è la Bibbia chiedo di aprire e anche tenere aperta, perché cammineremo in questo testo. E prima di leggere questo testo, stamattina voglio parlare sulla Chiesa che il mondo non può ignorare. La Chiesa che il mondo non può ignorare. Nel 2010 un giornalista statunitense fu inviato in Corea del Sud per documentare la rapida crescita delle chiese protestanti di quel paese. Non so se tutti sapete, però la Chiesa in Corea del Sud è una delle chiese che più cresce in tutto il mondo. Anche la Chiesa presbiteriana più grande del mondo oggi è in Corea del Sud. E questo giornalista è andato in Corea per documentare questa crescita della Chiesa della Corea, in Corea. E visitando questa chiesa chiamata Yodo-fu Gospel Church, notò qualcosa che lo colpì. Quello giornalista ha documentato che i membri di quella chiesa non solo partecipavano ai culti domenicali, ma vivevano una vita di profonda comunione. Si incontravano durante la settimana per pregare, condividere i pasti, sostenersi economicamente e spiritualmente. E quello giornalista ha scritto: sembrano una famiglia, una grande famiglia che accoglie chiunque entra. E quello giornalista non era cristiano, nonostante ha dichiarato che si è sentito attratto da quella comunione e anche ha affermato: c'è qualcosa qui. Fate attenzione cosa quello giornalista ha scritto: c'è qualcosa qui che manca nel nostro mondo. C'è qualcosa qui che manca nel nostro mondo. Questa è la potenza della comunione cristiana. È una testimonianza vivente dal Vangelo. Una Chiesa che vive in unità e amore. E questa pratica attira l'attenzione del mondo e anche glorifica Cristo.
Questo testo che leggeremo di Atti, questo libro è bellissimo perché comincia nel capitolo 1 con la promessa del Cristo risorto. Cristo era già risorto, aveva si mostrato ai discepoli e aveva dato una promessa ai suoi discepoli. Atti 1:8. Riceverete potenza quando lo Spirito Santo verrà su di voi. Dopo l'ascensione di Gesù davanti ai suoi discepoli, i discepoli rimasero a Gerusalemme in preghiera finché nel giorno di Pentecoste lo Spirito Santo scese su di loro con potenza. Questo evento così ha inaugurato un nuovo tempo per la Chiesa. Dopo Pietro, questo è il capitolo 1, adesso il capitolo 2 di Atti. Pietro, pieno dello Spirito Santo, predicò con forza che Gesù crocifisso era il Messia risorto. In quel giorno 3.000 persone furono cambiate nel cuore, si pentirono, furono battezzati e si unirono alla comunità. Così nacque la Chiesa in Atti 2. Questa Chiesa che è appena nata dopo l'ascensione di Cristo. Ma la domanda che dobbiamo fare è: come vivevano questi primi credenti, questa prima Chiesa? Come poteva una comunità giovane, diversificata, attrarre ogni giorno nuovi convertiti? E questo testo che leggeremo mostra questo: una Chiesa unita, viva e attraente per il mondo. Leggiamo la parola del Signore. Atto 2, dal 42 fino alla fine del capitolo. Dice così: ed erano perseveranti nell'ascoltare l'insegnamento degli apostoli e nella comunione fraterna, nel rompere il pane e nelle preghiere. Ognuno era preso da timore e molti prodigi e segni erano fatti dagli apostoli. Tutti quelli che credevano stavano insieme e avevano ogni cosa in comune. Vendevano le proprietà e i beni e li distribuivano a tutti, secondo il bisogno di ciascuno. E ogni giorno andavano assidui e concordi al Tempio, rompevano il pane nelle case e prendevano il loro cibo insieme con gioia e semplicità di cuore, lodando Dio e godendo il favore di tutto il popolo. Possiamo leggere insieme questa seconda parte del versetto 47? Il Signore aggiungeva a loro numero ogni giorno quelli che venivano salvati. In altre parole, ogni giorno quella Chiesa cresceva. Ogni giorno il Signore aggiungeva più persone alla Chiesa. Vi invito a pregare ancora una volta, a chiudere gli occhi e vi invito anche a fare una preghiera personale. Faccia questa preghiera: Signore, parla al mio cuore. Fai questa preghiera personale. Chiedi: Signore, io voglio sentire la tua voce, io voglio imparare la tua parola, io voglio capire quello che il Signore vuole parlare al mio cuore. Prega il Signore.
Signore, grazie per la tua santa parola. Grazie perché questa parola è la verità che non cambia mai, la verità autentica, l'unica verità. E Signore, attraverso questa parola che la tua Chiesa è rafforzata, è attraverso questa parola che la tua Chiesa è nata, è attraverso, Signore, questa parola che la tua Chiesa cresce. E Signore, è attraverso questa parola che stamattina vogliamo sentire la tua voce su di noi, che il Signore possa parlare ai nostri cuori, che possiamo sentire la dolce voce del Signore parlando tra di noi. Così noi ti chiediamo, nel nome di Gesù. Amen. La prima cosa che possiamo imparare con l'esempio di questa chiesa, che chiamiamo chiesa primitiva, significa la prima chiesa, la chiesa al suo inizio, è che una chiesa radicata nella parola, nella comunione e nella preghiera. Se noi vogliamo essere una chiesa che il mondo non può ignorare, dobbiamo essere una chiesa radicata nella parola, nella comunione e nella preghiera. Versetto 42 dice: ed erano perseveranti nell'ascoltare l'insegnamento degli apostoli, nella comunione fraterna, nel rompere il pane e nelle preghiere. La prima caratteristica di questa comunità cristiana era la perseveranza. Il testo dice che erano perseveranti. Questa parola, il verbo greco che Luca, lo scrittore di Atti, ha usato, nel greco la parola è procastereo. Questo significa una dedizione costante e intensa. I credenti non erano occasionali nella loro vita comunitaria, ma si applicavano con fedeltà, in primo posto, all'insegnamento dell'apostolo, cioè alla parola di Dio. Secondo, alla comunione. Terzo, alla cena del Signore, nel rompere il pane, all'osservanza di tutto ciò che il Signore aveva lasciato per questa Chiesa, e anche alla preghiera. Questi non erano elementi secondari, ma pilastri centrali della loro esistenza spirituale. E questo versetto lascia chiaro per noi che una Chiesa viva non nasce da un entusiasmo passeggero, ma di una dedizione perseverante. Ho già detto altre volte, sa perché la nostra Chiesa non lavora con l'emozione? Perché le emozioni sono passeggere. Perché una persona oggi può piangere, può essere capovolta davanti al Signore, però domani può dimenticare tutto e non vivere una vita davanti al Signore. Ma questa Chiesa era una Chiesa perseverante. Fratelli, nessuno può essere perseverante solo una volta. Se tu sei sposato, una volta tu hai deciso di perseverare nell'amore al tuo coniuge. Questo
ha fatto questa promessa, Leo, di perseverare nell'amore alla tua moglie. Ma Isabella, ti serve che questo amore sia solo una volta all'anno? No, una volta all'anno non è perseverare. Una volta al mese va bene. No. Ma cosa significa perseverare nell'amore alla moglie? Ogni giorno, ogni minuto, ogni secondo. Leo bisogna amare la sua moglie ogni giorno, ogni secondo, ogni minuto. Questo è perseverare. Sa cosa dice il testo? Erano perseveranti nell'ascoltare l'insegnamento dell'Apostolo, ascoltare la Bibbia. Quella chiesa perseverava in questo. Nella comunione non era quella cosa solo di domenica, domenica siamo tutti fratelli, siamo una famiglia e da lunedì a venerdì non voglio vedere nessuno. No? Infatti non possiamo essere insieme ogni giorno, però possiamo fare visite, possiamo essere a casa uno degli altri, condividere il cibo, condividere anche i bisogni di ognuno. Se io questa settimana sono triste, se questa settimana qualcosa non va bene, o un problema, il senso di essere chiesa è che uno che in quel momento è più forte rafforza la fede degli altri che in quel momento è più debole. Questo non è un lavoro solo di un pastore. Noi dobbiamo avere questo amore uno per gli altri. Ma anche perseveravano nei comandamenti, nel rompere i panni e anche nelle preghiere. Magari qualcuno possa domandare, pastore, perché perseverare in questa riunione di preghiera? Che a volte sono 3, a volte sono 5. Credo che non è mai stato più di 10 persone. Il nostro limite è 10. Perché perseverare? Perché una chiesa che il mondo non può ignorare è perseverante nella preghiera. Noi dobbiamo perseverare come chiesa nella preghiera. John Stott, un teologo, ha scritto che una chiesa che non si edifica sull'insegnamento apostolico presto smetterà di essere una vera chiesa. Magari voi potete pensare, ma pastore, questo metodo è vecchio, questo è semplice, ascoltare la parola, vivere la comunione, perseverare nei comandamenti e anche nella preghiera, solo questo. Questo è molto semplice. Questo solo non serve, ma questo è il modello che ha fatto quella chiesa che dice. Per essere una chiesa che il mondo non può ignorare, anche noi dobbiamo essere devoti alla parola, al culto, alla comunione. Penso che il mondo ha già visto tanti gruppi sociali, associazioni. Questo di fare una colazione insieme è una benedizione per noi, ma questo il mondo già lo fa. Se la nostra comunione non è vera, autentica, fondata sulla parola, noi saremo solo più un gruppo in questo mondo. Però se vogliamo fare la differenza, la nostra comunione deve essere fondata sulla parola. La nostra vita deve essere basata sui comandamenti del Signore. Secondo esempio di questa chiesa
versetti 43 a 45. Una chiesa che vive nel timore e nella generosità. Ognuno era preso da timore e molti prodigi e segni erano fatti dagli apostoli. Tutti quelli che credevano stavano insieme e avevano ogni cosa in comune. Vendevano le proprietà e i beni e li distribuivano a tutti secondo il bisogno di qualcuno. L'effetto della vita spirituale era evidente. Il timore di Dio permeava tutta la comunità. Non si trattava di panico, di terrore, ma di una santa reverenza alla presenza di Dio. Torna dietro. Ognuno era preso da timore. E quando abbiamo timore al Signore, noi abbiamo riverenza alla presenza di Dio nel nostro mezzo. Noi siamo consapevoli della maestà e santità di Dio. E quando abbiamo questa certezza, anche il nostro peccato diventa serio. Perché non possiamo piacere a Dio se viviamo in mezzo al peccato. Ma anche l'adorazione diventa fervente e la missione riceve urgenza. R.C. Sproul, altro teologo, ha scritto che il timore del Signore è il principio non solo della saggezza, come scrive il salmista, ma della vera adorazione. Se noi abbiamo timore al Signore, la nostra adorazione sarà vera. La nostra adorazione sarà con tutto il nostro cuore. Questo non è un sistema forzato, ma una risposta naturale alla grazia. E anche questa chiesa era una chiesa generosa. Quelli che avevano in più aiutavano coloro che non avevano. Quella chiesa non era attaccata ai beni materiali, ma era una chiesa generosa. E questa generosità non era solo economica, ma anche relazionale, perché dice, va avanti, tutti quelli che credevano e stavano insieme. Fratelli, essere insieme significa generosità, perché è più facile essere da solo. Quando io non sono d'accordo con gli altri, è meglio essere a casa mia, da solo. Ma questo posto, la comunione, espressa anche la generosità di convivere con persone diverse, con persone che hanno altre preferenze, e convivere con persone che piacciono il Palmeiras, il São Paulo, mamma mia. Dobbiamo amare queste persone che fanno queste scelte sbagliate. Però è questa è generosità, quando possiamo vivere con persone diverse, quando possiamo vivere con persone che, penso io che io e Deborah abbiamo vissuto quasi 3 anni, 2 anni e mezzo, senza figli. E sa che quando non abbiamo figli, i figli degli altri fanno molto rumore. Sa perché? Perché il problema non è mio. Quando non abbiamo figli, i bambini disturbano l'ambiente.
Ma quando diventiamo genitori, i bambini per noi è una benedizione. Sentire Rebecca che gioca con il papà è una benedizione per noi, non è un problema. Solo che Leo e Isa, che non hanno figli, magari per loro potevano dire: io non voglio sentire il rumore dei bambini perché io non ho figli. O anche potete dire: i miei figli non faranno questi rumori, a casa nostra avrà ordine. Tutti dicono questo e tutto li sbagliano. Sono come i nonni che dicono: io sarò un nonno diverso, i miei nipoti mi obbediranno. Questo non è vero, i nonni sono uguali. E questo perché prima di avere figli, avere nipoti, pensiamo che sarà diverso con noi, ma la generosità implica che anche se io non ho figli, o anche se i miei figli sono già cresciuti, io devo sentire il rumore dei bambini. Anche io devo sentire a volte la ribellione degli adolescenti e di amare. E questa generosità della comunione. Fratelli, come possiamo testimoniare la grazia del Vangelo se non siamo disposti a condividere la nostra vita, il nostro tempo, le nostre risorse? Solo è possibile condividere, testimoniare questa grazia se siamo insieme. L'unità non è un'emozione, è una pratica quotidiana e che tante volte richiede sacrificio. Perché io sono sicuro che per Matteo Zidani sarebbe meglio restare a Torino, da prendere un treno ogni domenica per avere questa comunione. Dice, sarebbe meglio per il conforto, perché bisogna svegliarsi presto, anche perché io sono Ingrid. Sarebbe meglio restare a casa. Ma per vivere questa comunione bisogna fare sacrificio. Dobbiamo sacrificare. E se abbiamo questa generosità, saremo una chiesa che il mondo non può ignorare. Ma il terzo esempio, finiamo in questo terzo esempio. La chiesa di Atti era una chiesa gioiosa, visibile e fruttuosa. Versetto 46. E ogni giorno andavano assidui e concordi al Tempio, rompevano il pane nelle case e prendevano il loro cibo insieme, con gioia e semplicità di cuore, lodando Dio e godendo il favore di tutto il popolo. E qual è la conseguenza? Il Signore aggiungeva ogni giorno alla loro comunità quelli che venivano salvati. La Chiesa primitiva non viveva una fede settimanale, ma quotidiana. Si riunivano, adoravano, condividevano la vita. La loro spiritualità non era confinata al Tempio, ma penetrava nelle case. E questa autenticità era attraente. Il popolo che non conosceva il Signore sicuramente guardava quella chiesa e sicuramente, come quello giornalista che è andato in Corea, sicuramente dicevano: questo popolo è diverso, questa comunione è vera. Un mondo dove non c'è amore,
Non può esistere una testimonianza più forte che una comunità che vive la comunione. Magari oggi molti possano chiedere come evangelizzare questa Europa post-cristiana. Come parlare dell'amore di Dio all'italiano? La risposta non è solo nei programmi, nei culti, ma nella vita quotidiana della Chiesa. Quando una Chiesa vive con gioia, trasparenza e lode, questa comunità diventa un faro. E sa una cosa che ho imparato 2 mesi fa? Sentite bene, questo è molto importante per me. Ho sentito un pastore che lavora qui in Italia più di 20 anni. E questo pastore ha fatto un'affermazione forte. Lui ha detto: gli italiani non vogliono la nostra religione. Gli italiani non vogliono la nostra religione. Ma sa cosa gli italiani vogliono? La verità, autenticità e speranza. È questo che hanno bisogno. So che c'è una cosa. Noi abbiamo tutto questo in Cristo. Noi abbiamo verità, autenticità e speranza, la vera speranza. E se noi viviamo tutto questo insieme, sicuramente questo farà differenza all'italiano. Fratelli, solo che questa comunione non può essere fondata solo sui rapporti tra le persone. Cristo deve essere il centro di questa comunione. Sicuramente la Chiesa di Atti 2 non era perfetta, ma era viva perché Cristo era al centro. Cristo aveva versato il suo sangue su quel popolo. Lo Spirito era l'opera, la comunione era la manifestazione visibile della salvezza invisibile. Oggi anche noi siamo chiamati ad essere quella Chiesa. Non possiamo essere la Chiesa che gli italiani non potranno ignorare solo con parole. Ma se viviamo l'Evangelo in una comunione vera, radicale, gioiosa, generosa e centrata su Cristo, vedremo persone domandare: cos'è questo amore? Da dove viene questa gioia? Chi è questo Gesù? Cristo è venuto per salvare i peccatori, per riconciliarci con Dio e tra noi. È Lui che crea la vera comunità. E oggi Egli continua a salvare e ad aggiungere alla sua Chiesa quelli che sono destinati alla vita eterna. E concludo con una sfida per tutti noi. Non basta frequentare una Chiesa. Siamo chiamati a vivere la Chiesa. Una Chiesa missionaria comincia con una comunione trasformata. Che possiamo pregare affinché Dio ci renda una comunità viva e attraente. Che gli italiani intorno a noi
possano vedere Cristo in mezzo a noi. E così questo Evangelo e questa predicazione avrà senso per loro. Siamo sfidati a essere questa Chiesa. E così il Signore sicuramente salverà tanti attraverso le nostre vite. Preghiamo. Signore, noi ti chiediamo che il Signore possa aiutarci a essere questa Chiesa viva. Signore, non vogliamo guadagnare le persone con le nostre parole, con la nostra intellettualità, con la nostra conoscenza. Ma Signore, che la nostra comunione possa essere un marchio forte in questa cultura. Se in questo mondo manca amore, che questa Chiesa possa avere questo amore che manca al mondo. Se al mondo manca, Signore, comunione, verità, sincerità, che questo possa avere in mezzo a noi, in questa Chiesa, affinché tutta la gloria sia data al Signore e tante persone siano salvate attraverso la nostra vita e attraverso la nostra testimonianza. Noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Fratello,